Un intervento alla condotta fognaria alla causa delle modifiche momentanea alla viabilità in Piazza Europa e non solo. La maggiore novità per gli automobilisti che transitano nella zona riguarda via Calabria, che in questo momento diventa doppio senso di marcia. La società che ha la manutenzione della rete fognaria ha comunicato l'esigenza di effettuare un intervento di riparazione alla condotta fognaria nell'intersezione tra via Rosso di San Secondo con la via Gorizia e la via Catania. I lavori si svolgeranno in due momenti. Nella giornata di ieri è stato soltanto chiuso il transito del tratto di via Catania, compreso tra la via Rosso di San Secondo e la via Calabria e hanno fatto un primo intervento. Nella giornata di oggi e tutta la giornata di domani sarà effettuato il secondo intervento nell'ingrocio con la via Gorizia che ha comportato necessariamente di rivedere l'intera viabilità della zona. Il semaforo è stato spendo di piazza Europa. La via Calabria normalmente percorsa a senso unico di marcia è stato disposto in doppio senso di circolazione con il divieto di sosta sul lato della strada per poi effettuare un bypass con il tratto di strada chiuso e riprendere la via Rosso di San Secondo dopo l'intersezione con la piazza Marte in Ungheria su via Calabria. Questo in estrema sintesi come è stata rimodulata la viabilità. La stiamo monitorando, c'è il personale della Polizia Municipale presente che attenziona l'eventuale difficoltà o gli incordi che nella zona si presentano. A fine adesso la nostra valutazione è una valutazione positiva, nel senso che la scelta operata dal punto di vista della viabilità sta dando le risposte altese. Un altro intervento era stato eseguito nei giorni scorsi sempre in via Calabria. La settimana scorsa è stato fatto un intervento su via Calabria che ha portato alla chiusura della via Calabria nel tratto che va da piazza Marte in Ungheria a piazza Europa. Questo intervento è durato un paio di giorni, come si prevede che duri questo, e anche lì è stata fatta una riparazione sulla condotta fognaria.